C'è Mela! Carmela! Minuto! La nostra prima notte da sposati! Mir! La nostra prima notte da sposati! Mir! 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 Carmelo! Mir! Mir! No! Sì! La prima notte di notte ci è tornato un uomo! Minuto! Ma io da dove sono? Lo rifacciamo? No! Minuto! Carmela! Carmela! La prima notte di notte! Carmela, guarda qua! Tutta dinamite per te! No! Tutta dinamite per te! Tutta dinamite per te! Ah! Wow! Ammazza! Ammazza! percorso! Sì! Bis! Avvenza! Per VIN! Fitch! wiązza! Calla notte di notte! Combin 보는! Tutta dinamite per te! Va! Fin dinamite! MET! Tocca! Aaaaaaaaa! Tutta dinamite per Marie! Tutta dinamite per che? Per te! Per Dio! Per Dio! Per Dio! Per Dio! Per Dio! Per Dio! Dammela! Minuto! Dammela! Minuto! Eh, aspetta! Dio! Guarda! Guarda un po' il bacio! Tutta la dinamite per Dio! Guarda! Dio che po' il bacio! Tutta la dinamite per Dio! Tutta la dinamite per Dio! Ah! Eh! Io non ci posso credere! Cioè i siciliani fanno così? Ma non siamo sardi! Esatti siciliani! Vincenzo! Ha detto ma non siamo sardi? No! Tu! Canmela! Sì! Due giorni di prova è per niente! Sì! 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 Ormai il finale! Sì! Sì! Minuto! Gammela! Minuto! Gammela! Eh! Guarda! Tutta la dinamite per Dio! Tutta la dinamite per Dio! Minuto! Carmela! Ma con tutta la dinamite che mi dicessi! Una vincetta così piccina di Dio! No! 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 No!